15 dicembre, buongiorno Sicilia da Michele Cucuzza. Ed Emanuela Corsi, buongiorno. In questa puntata noi italiani con le nostre paure in questo momento, ma anche la voglia di andare via, di lasciare il paese, i preparativi per la festa di Sant'Agata e le vaccinazioni anti-Covid, non sottovalutiamole. Ma cominciamo con l'attualità. A Palermo violenta, Maxi Rissa con colpi di pistola nel salotto buono della città. L'altra sera scene impressionanti di follia autentica in questo servizio. Notte di fuoco a Palermo, dove sono stati esplosi 6 colpi di pistola. Sono circa le 3 quando nei pressi di un noto locale del capoluogo scoppia una maxirissa. Qui non siamo nei quartieri degradati di periferia, ma in pieno centro, tra via Quintino Sella e via Isidoro La Lumia, a pochi passi dal Politeama. Nelle immagini amatoriali girate da un residente si vedono tanti giovani in strada. Alcuni si picchiano, poi si sentono gli spari. C'è chi urla, chi scappa. A terra si vede un ragazzo con un giubbotto bianco che viene tirato su da un gruppo di persone. Se lo stanno caricando, si sente nel video. Lo stanno caricando. L'autore della sparatoria invece ha ancora la pistola in mano, alza il braccio ed esplode un altro colpo in aria. Questo è qua, guarda. Poi sarebbe fuggito via a bordo di una moto. Numerose le segnalazioni arrivate nella notte al 112, seguite dall'intervento delle pattuglie del nucleo radiomobile che però al loro arrivo non hanno trovato più nulla, solo i bossoli. I carabinieri avrebbero acquisito diverse immagini dei sistemi di videosorveglianza per ricostruire quanto accaduto. L'episodio si aggiunge alla lunga scia di atti di violenza avvenuti nel capoluogo siciliano. Natale si avvicina, è tempo di regali ma anche di estorsioni. Nella prossimità delle feste la mafia intensifica gli affari illeciti, si dedica alla riscossione del pizzo. A Palermo scende in campo una ronda di volontari anti-racket. Vediamolo. Mettiti a posto, denuncia. Hanno scelto di mutuare il linguaggio dei mafiosi per lanciare la campagna antimafia e soprattutto contro il pizzo. Una campagna che parte proprio sotto Natale, periodo di acquisto per i regali e dunque di affari e confusione, ma anche periodo di riscossione per gli esattori di Cosa Nostra. C'è un piccolo problema tecnico, vediamo di mandare in onda il prossimo servizio se la regia è d'accordo. La storia perduta. A Catania l'anfiteatro romano off limits per interminabili lavori di restauro. L'apertura era prevista nel novembre del 2022, è già passato un anno e di più e oggi il sito archeologico di Piazza Sesicolo è ancora un cantiere aperto. Eccolo qua. Un intervento che si era previsto 12 mesi, ma noi contiamo di finire con qualche mese di anticipo. Niente da fare. I proclami dell'allora assessore regionale ai beni culturali Alberto Samonà si scontrano con la dura realtà. Altro che anticipo, i lavori di recupero e adeguamento dell'anfiteatro romano in piazza Sesicolo ad oggi sono in ritardo di ben 13 mesi rispetto alla data di consegna, ovvero novembre 2022. Una mazzata per una città che vive di turismo e che per il Ponte dell'Immacolata sta facendo registrare numeri record. Peccato però che uno dei monumenti più importanti che gli storici hanno ribattezzato il Colosseo Nero è visibile solo dall'alto e tra i pannelli che delimitano il perimetro del cantiere. Delusione per chi voleva immergersi nella storia. A Catania abbiamo diversi siti chiusi ed è un vero peccato perché Catania è la città più bella della Sicilia per me. Io lo dico da polacca, però sono un operatore turistico e con il cuore faccio vedere Catania che purtroppo è parzialmente chiusa. Diciamo è un bene della Sicilia e bisogna goderne tutti. Queste transenne effettivamente danno un senso di carcere, noi siamo gente libera. Da dove vieni? Bucarest, Romania. Abbiamo visto che stavi guardando l'anfiteatro. Peccato, è chiuso. In questo modo si ammazza il turismo, non le manda a dire il presidente di Abetnea, Franz Cannizzo. Purtroppo anche l'anfiteatro è vittima dei proclami. Ritengo che come operatori per noi sia fondamentale, ma anche per la città, se volesse seriamente investire nel turismo, rendere fruibili e fornire dei servizi concreti, anche perché noi siamo in competizione con altri paesi dove si è compreso perfettamente che tutto questo deve essere fatto presto, bene e subito. Una leggenda racconta che da queste parti svanì nel nulla un'intera scolaresca. Ora invece sono scomparsi gli operai dall'anfiteatro romano, la speranza è che nel frattempo non svaniscano anche i turisti. Adesso vediamo all'opera la ronda di volontari anti-racket a Palermo.
Mettiti a posto, denuncia. Hanno scelto di mutuare il linguaggio dei mafiosi per lanciare la campagna antimafia e soprattutto contro il pizzo. Una campagna che parte proprio sotto Natale, periodo di acquisto per i regali e dunque di affari e confusione, ma anche periodo di riscossione per gli esattori di Cosa Nostra. Più di una indagine infatti ha confermato che il taglieggiamento degli esercizi commerciali da parte della mafia, la cosiddetta messa a posto, avviene con due modalità. La protezione si paga mensilmente oppure in due rate, la principale delle quali proprio subito prima di Natale, in questo periodo, quello delle 13esime. Così da martedì a domenica i volontari di Addio Pizzo gireranno per gli esercizi commerciali a portare il messaggio anti-estorsione proprio nello stesso momento in cui girano gli esattori della mafia. E proprio questi sono i giorni più delicati, come conferma Nicola Grassi, presidente dell'ASAEC, Associazione Antiracket di Catania. Le festività natalizie rappresentano l'occasione per la criminalità organizzata mafiosa per la riscossione del pizzo, una tassa odiosa. Per uscire dal vortice gli imprenditori non sono soli e questa è una cosa che occorre ribadire con forza. Esistono diversi strumenti legislativi che permettono un ristoro totale dei danni che si sono subiti, sia economici che fisici che materiali. E dunque denunciate, non ci sono più scuse. Un appello che torna ad essere centrale proprio nel momento degli affari di Natale, che rischia di diventare anche il momento di maggiore debolezza del tessuto economico e commerciale. Non c'è dubbio. E adesso con Emanuela Corsi la rassegna stampa siciliana. Sì, partiamo dal giornale di Sicilia e dagli spari, scrive, dopo risse e stupri nella giungla della Movida. Siamo a Palermo, i colpi di pistola tra i locali di via La Lumia, sull'asfalto bossoli e sangue, commercianti e residenti dicono come Gomorra, l'ultimo drammatico caso nelle violenti notti palermitane, l'abbiamo visto anche nel nostro servizio, avvenuto sabato notte appunto. E poi con Commercio l'allarme, il presidente di Dio dice episodi di illegalità diffusa che sfociano nella guerriglia. Da oltre un anno denunciamo questo stato di cose, ma allarmi ignorati. In via Marturano intanto un negoziante è stato fermato in strada dai rapinatori, gli portano via Rolex e anelli. Questo per chiudere questa pagina impietosa, possiamo dire, il colpo messo a segno da 3 uomini, furto anche negli uffici della CISL, quindi insomma questo è un po' il reportage di quanto accaduto nel fine settimana a Palermo. Vediamo altre notizie. Aveva 81 anni l'anziano che è morto perché è stato investito a Salemi, non ce l'ha fatta per le gravi ferite nonostante le cure all'ospedale di Castelvetrano. E ancora un tragico incidente tra 2 auto avvenuto sempre nel Palermitano. A 23 anni muore sulla circonvallazione, scontro nella notte, la Punto su cui viaggiava si è ribaltata, ferito il guidatore, la vittima era originaria di Capaci. Cambiamo decisamente argomento, si parla anche di calcio, vediamo la fotonotizia dedicata alla Palermo che ieri è sceso in campo contro il Parma, il Palermo beffato all'ultima azione, finisce 3-3, il Parma rimonta a 2 gol nel recupero, mentre in Serie D leggiamo ancora il Trapani supera il Licata e allunga, il Granata in testa +4 sul Siracusa, fermato sulla pari. Lasciamo la prima pagina del giornale di Sicilia, andiamo a vedere invece la Sicilia, anche qui vediamo Far West, maxi rissa e colpi di pistola in aria, le notti brave nelle zone calde invece di Catania, quindi i colpi in aria nel salotto buono di Palermo, le notti brave nelle zone calde del nostro capoluogo. C'è anche un commento del direttore Piranio che scrive: se la Movida scimmiotta Gomorra. Altra notizia di oggi che poi ritroveremo anche sui giornali nazionali: un ospedale su 3 non è in regola. Dopo il rogo a Tivoli, forti difficoltà ad adeguarsi alla normativa antincendio. E ancora Venezia, minacce via web ai genitori di Giulia, adesso basta, si torna a parlare di Giulia Cecchettin, più che altro del padre che è stato ospite da Fabio Fazio e lui ha detto che sono vittime appunto di haters sui social. Vediamo altre notizie per quanto riguarda il governo.
Tensione nella maggioranza, MES avanti a nervi tesi, il governo non deciderà prima del patto di Bruxelles. La Sicilia, le grandi opere, i cantieri vanno avanti, l'ANAS ribadisce l'impegno ma le imprese battono cassa. E ancora, Montante si riprende beni della sua ex azienda di Asti con una società delle figlie, lo strano caso del crack, scrive appunto il quotidiano Oggi. Nel taglio alto c'è spazio anche per ovviamente il calcio, Serie C, il Catania è in crisi, si tuffa in Coppa, mercoledì match con il Pescara firmato Zeman, notizie invece che arrivano da Siracusa, l'attesa è finita, riecco Santa Lucia appunto patrona di Siracusa che si festeggia il 13, a Caltanissetta Avis record nelle donazioni, a Giarratana attacchi schizofrenici per Mariano Barresi che aveva ucciso la cognata. Ad Agrigento invece AICA la consulta scrive al prefetto. Questa era tutta la prima pagina di oggi, ma andiamo a vedere nel dettaglio. In primo piano a Palermo la notte con sparatoria e la Confcommercio che dice siamo inascoltati, sabato violento. Maxi rissa nei pressi del Salotto Buono, il sindaco La Galla annuncia che i controlli aumenteranno e qui vediamo in questa grafica i luoghi della movida diciamo di 4 città italiane, di 4 città siciliane. A Palermo c'è la Vucciria, Candelai e Piazza Politeama, proprio dove è avvenuto questo ultimo episodio, quindi siamo proprio nel Salotto Buono nel centro. A Catania invece i luoghi della movida sono Piazza Bellini, Castello Ursino e via Gemellaro, a Siracusa, Ortigia, ad Agrigento, San Leone. Questo un po' per riassumere quali sono i luoghi più frequentati nei fine settimana. E poi, sempre restando diciamo, a quelli che sono le nostre cronache, quella libera tutti per tutti, il racconto che inquina la movida, mix letale, droga, alcol e la voglia di dimostrare ad altri quel che si vale. Andiamo a vedere invece la movida catanese del fine settimana. Se a Palermo si spara, a Catania invece la movida è tranquilla, freddo e derby. I controlli nelle 3 aree sotto la lente di ingrandimento che abbiamo visto in quella cartina prima non sono state riscontrate appunto criticità di una certa rilevanza. Rinvenuto 1 grammo di hashish ed elevate contravvenzioni, soprattutto per divieto di sosta. Beh, posso dire, la differenza è notevole, direi che c'è un abisso fra Palermo e Catania in questo momento. Assolutamente sì, diciamo che a Catania non ci sono fatti di cronaca rilevanti. Restiamo su questa pagina, la Di Martino in affari col figlio estortore, si torna a parlare appunto della famiglia Di Martino che è finita nella blitz doppio petto, l'uomo acquistava rottami in ditta assunto parente dell'arrestato. Andiamo a vedere la prima pagina di Catania. Ecco è proprio l'apertura di Martino, Pizzo e altri legami. Uno dei fratelli dichiarò che al giovane venivano rivenduti rottami e cascami metallici, nipote dell'arrestato lavorava in ditta, e poi l'azienda di logistica in affari appunto con il figlio dell'esattore del quale aveva assunto pure un parente. Un'altra notizia di oggi è l'allarme lanciato dagli operatori del MAS, sarebbe il mercato agroalimentare siciliano che ha sede a Catania, chiedono interventi per la sicurezza. Andiamo a vedere questo approfondimento. Ecco qui il grido d'allarme degli operatori, le problematiche, oltre ai danni del maltempo c'è la questione della messa in sicurezza di strada, passo del Fico, e qui la vediamo, le condizioni appunto della strada che collega ad un grossissimo mercato appunto che ha sede a Catania. Andiamo a vedere adesso la Gazzetta del Sud, quindi cambiamo quotidiano. C'è la finanziaria in primo piano, la finanziaria siciliana, la strada è in salita. Pesano i veti tra i partiti che sostengono Schifani e i tempi stretti innanzi alla miriade di emendamenti. Sarà necessaria per chiudere entro l'anno qualche concessione, quindi a questo punto alle opposizioni.
E poi vediamo la fotonotizia dedicata alla vela, campione d'Italia, i fratelli Tabacco strepitosi, tennis, il CT Vela a Torino battuto in rimonta il Sinalunga per 4-3 con i punti decisivi arrivati dal doppio. Poi ancora notizie invece che arrivano dall'estero, alta tensione tra Netanyahu e Putin, batti e ribatti al telefono per 50 minuti, intanto a Gaza niente cibo, le guerre si incrociano, Tel Aviv non gradisce questo feeling tra Mosca e Teheran. Il Nobel per la pace, la sedia vuota ad Oslo per l'iraniana Mohammadi che ha vinto appunto questo Nobel per la pace, ma lei è in carcere. E ancora vediamo altre notizie. Nel taglio basso appunto le norme antincendio ignote a un ospedale su 3 a Tivoli, si indaga sull'impianto di sicurezza, ma questo ha fatto emergere una fotografia abbastanza inquietante di tutti gli ospedali italiani. E poi insulti e minacce sul web, i familiari di Giulia querelano, delitto Cecchettin, non c'è solo la solidarietà ma purtroppo c'è anche questo. Nel taglio alto Parco dei Nebrodi, denunciati 10 cacciatori fuori legge. A Messina le prime decisioni della rettrice Spatari, impazza il Totonome. E poi i movimenti dei partiti siciliani, ma in vista delle europee e anche degli altri appuntamenti elettorali. Grandi manovre politiche in corso. L'alleanza tra De Luca, Movimento 5 Stelle e PD è uno scenario che prende piede. Le strategie dell'ex sindaco, nonostante ci siano state non sia stato confermato nulla, però pare che questa voce si faccia sempre più insistente. Andiamo a vedere la finanziaria, questa corsa ad ostacoli tra contrasti e barricate, accanto ai veti incrociati tra i partiti che sostengono Schifani, dicevamo, questa miriade di emendamenti. In Commissione Bilancio ne hanno approvato soltanto 7 articoli su 40, quindi appunto la strada è ancora lunga. A Natale vediamo una spesa da 1,9 miliardi. Gli sforzi delle famiglie a dicembre ammontano a 256 milioni a Messina. Il paniere è stato elaborato da Confartigianato Sicilia, composto da beni alimentari e bevande, quindi spenderemo circa 2 miliardi di euro. Prezzi più alti della media regionale e nazionale. Si osservano per Palermo un incremento del 5%, a Siracusa la stessa cosa, a Messina invece del 4,9%. Andiamo a vedere altre notizie, questa strana alleanza appunto che prende sempre più forma, come dialogano De Luca, 5 Stelle e PD, il selfie Galeotto a Palermo del deputato di Sud chiama Nord Lavardera, che vediamo qui e che ha fatto presagire appunto a questi nuovi scenari. Ma che noi abbiamo diffuso qualche giorno fa. Esatto. Ma l'ex sindaco di Messina avverte: non partecipo ai tritacarne dei partiti. Comunque c'è questa sinergia che è nata all'Ars, che guarda alle europee e che pare abbia come traguardo lontano anche le regionali del 2026. Sì, perché chiaramente lui vorrebbe fare il presidente della regione. Vedremo, ci fermiamo qui provvisoriamente, fra poco la rassegna stampa nazionale, state con noi, buongiorno Sicilia. Sicilia, la rassegna stampa dei quotidiani nazionali con la nostra Emanuela. Sì, partiamo dal Corriere della Sera. In primo piano oggi c'è il Fondo Salva Stati, il MES, leggiamo tensioni sul Fondo Salva Stati. La Lega non arriverà in aula, Forza Italia è per il sì e le opposizioni parlano di pagliacciate. La partita europea, alleati appunto divisi sul MES, Fitto media, e oggi riparte il confronto invece sulla manovra finanziaria. C'è un'intervista dell'Ishline che dice: fanno solo propaganda, ma qui è in gioco l'Italia. Questo governo fa propaganda ideologica, dice appunto la segretaria del PD. Per anni hanno vissuto di fake news sul MES e ora non sanno come uscirne, ma così stanno giocando con la credibilità internazionale dell'Italia. Parla oggi anche la Russa.
a proposito della polemica che è scoppiata perché il ministro Valditara le ha dato alla Concia un incarico per quanto riguarda l'educazione alle relazioni. Poi revocato. Revocato in 48 ore perché c'è stato anche lì un po' di maretta all'interno della maggioranza. Difendo Concia, dice anche i diritti, l'affettività nelle scuole e la bocciatura di Concia. Su questi temi io sono stato sempre il più aperto di tutti nella destra. Queste sono le parole del Presidente del Senato. A centropagina la fotonotizia dedicata a questa sedia vuota per la Nobel. La figlia dice l'Iran è contro le donne. A Oslo il premio per la pace a Nargus Mohammadi, detenuta appunto dal regime. Vediamo, sedia vuota a Oslo. Il premio Nobel è stato dato proprio a questa attivista iraniana che attualmente si trova in carcere a Teheran ed è stato consegnato quindi ai figli gemelli 17enni che hanno letto un messaggio della madre. In Iran c'è un regime misogino e dispotico, queste sono state le parole appunto di Mohammadi. Di spalla leggiamo rogo in ospedale, uccisi dal blackout, impianti le accuse. A Tivoli il procuratore esclude il dolo. Prima di vedere nel dettaglio questa notizia ancora leggiamo dall'estero, allarme a Gaza, ridotti alla fame, dura telefonata tra Netanyahu e Putin. La situazione diventa sempre più grave ed esasperata appunto per chi si trova sulla striscia di Gaza. Ma intanto andiamo a vedere cosa è successo a Tivoli. Rogo in ospedale, le prime accuse. I 3 pazienti potrebbero essere stati uccisi dal blackout. Tivoli, la figlia di una vittima, dice era attaccata ad una macchina. Il caso poi dei sistemi fuori uso. Qui vediamo un'immagine appunto del rogo che ha colpito l'ospedale, i video escludono il dolo, ma ora vogliamo verificare l'età di procedure e impianti. Il procuratore Menditto dice soccorsi in ritardo, fantasie. E poi l'indagine, 1 su 3, si parla di ospedali, non ha adottato le nuove norme antincendio. Questo è il dato su cui bisogna riflettere. E lo stesso argomento lo vado a vedere anche sulla Repubblica di oggi, che scrive così: Tivoli, potevano morire altri 20 malati, presi in braccio erano senza ossigeno. Anche qui blackout e manichette a secco, nel mirino il sistema antincendio. Il giallo poi di questa catasta di rifiuti non ritirati alle spalle dell'ospedale da cui sarebbe appunto partito questo rogo, e qui ci sono gli estintori non utilizzati, qualcuno ha tentato di azionarli ma non è riuscito a togliere la sicura. A sinistra invece vediamo una foto di un dei pazienti anzi salvati dalle fiamme. Andiamo a vedere questo dossier. Vecchio, un ospedale su 4 e 10 miliardi per i lavori sono fermi nei cassetti. Disponibili 24 miliardi. La Corte dei Conti dice negli ultimi anni solo pochi progetti. E quindi vediamo i numeri. Il 18% degli ospedali sono nuovi, meno di un quinto delle strutture sanitarie sono considerate moderne perché sono state costruite dopo il 1990. Il 27% invece sono strutture vecchie, oltre un quarto degli ospedali sono vecchi perché sono stati costruiti prima e in certi casi molto prima, pensa, del 1946. Il 33% è fuori norma, quindi un terzo degli ospedali non rispetterebbe le norme di sicurezza antincendio rinnovate nel 2015, il 57% dei fondi sono stati utilizzati, gli altri invece no, e il 70% delle attrezzature sarebbero datate. Per esempio i mammografi avrebbero più di 10 anni nel 70% dei casi. Questa è un po' la situazione degli ospedali nel nostro paese. Adesso vediamo la prima pagina invece di Repubblica che apre invece con la COP28. Clima, blocco di Russia e Iran. L'uscita dai combustibili fossili accende lo scontro al summit di Dubai. Mosca e Teheran contrarie all'intesa con l'ok di Riyadh. Svolta della Cina, più vicini agli Stati Uniti invece sulle rinnovabili. Il ministro Pichetto Fratin sì al nucleare ma no a centrali in Italia. E ancora lo scontro nel governo sul MES, la spuntano i falchi, rinvio a gennaio.
gennaio. Per quanto riguarda il conflitto in Medio Oriente, sempre su Repubblica di oggi, Netanyahu gelo con Putin, grave il patto con Hamas. Il capo jihadista Sinwar in trappola nei tunnel a Khan Yunis, Lavrov, 500 anni di dominio occidentale stanno per finire. Questa è la minaccia russa, eh? Sì. 500 anni di dominio occidentale. Andiamo a vedere invece gli altri giornali come aprono, soprattutto l'apertura dedicata al MES la troviamo sul Tempo, che dice l'Italia frena sul MES, niente ricatti dall'Unione Europea, la maggioranza fa quadrato sul fondo salva stati, priorità al patto di stabilità. Fratelli d'Italia prende tempo, Lega dice ci sono altre urgenze, nessuna firma in settimana, e poi la manovra dicevamo che deve essere approvata in tempi celeri, pensioni, bollette e sicurezza, la manovra entra nel vivo, via libera entro fine anno. Anche qui l'ospedale di Tivoli fuori norma, il nosocomio andato in fiamme non aveva le certificazioni anti-incendio. Anche La Nazione apre con questo argomento del Fondo Salva Stati, Europa altolà della Lega sul MES, frenata del carroccio sulla ratifica del Fondo Salva Stati, Forza Italia in pressing per il via libera, ma si va verso il rinvio. Il ministro Fitto, prima aspettiamo la riforma del patto. E poi c'è la fotonotizia dedicata a questa strage sfiorata lungo la linea adriatica tra Forlì e Faenza. Frecciarossa finisce contro un regionale, 17 feriti leggeri, la grande paura. Vediamo i due treni che si sono scontrati appunto. Il secolo XIX, sì al MES, ultima chance. Maggioranza divisa, la Lega punta a rinviare tutto al 2024, Forza Italia invece in pressing per dare l'ok. La Premier Meloni sa che il salva stati va ratificato e cerca di convincere il carroccio. Ci impegniamo a non usare il fondo. E ancora restiamo, scusami, sul secolo XIX, perché invece faccio vedere la fotonotizia dove vediamo Gino Cecchettin nello studio di Fabio Fazio che dice no, non odio, ma ora facciamo tutti qualcosa. Il papà di Giulia da Fazio: ai maschi chiedo, dite ti amo alle vostre compagne. E sempre Gino Cecchettin lo troviamo anche in prima pagina sulla Verità, nella fotonotizia: basta parlare da uomo a uomo. Fazio usa Cecchettin per incolparci tutti di patriarcato, così scrive la Verità. Cambiamo invece argomento, il Giornale apre con i finti salvataggi di Casarini, ennesima truffa, la nave Marionio fotografata dai libici nel 2019 mentre imbarca immigrati non in pericolo. Questa è l'apertura a cui che appunto vediamo in apertura qui sul Giornale. E sempre a proposito di migranti, sulla Stampa il decreto beffa, a 16 anni già maggiorenni. Il governo così può accogliere i minori insieme agli adulti e risparmiare 70 euro al giorno. MES, maggioranza spaccata, i due compromessi di Meloni per il sì della Lega. Le due fotonotizie, le vediamo, sono dedicate da un lato a Netanyahu che sfida Putin, telefonata ad alta tensione, asse con l'Iran, e poi il Nobel alla sedia vuota, il premio per la pace all'iraniana, appunto a proposito di Iran, Mohammadi. Ancora abbiamo qualche minuto credo a disposizione, quindi il Messaggero. Altra apertura, appalti bloccati, un piano contro la paura della firma, enti locali nel contratto dei dirigenti, l'assistenza legale gratuita in caso di denunce e i premi saranno legati agli obiettivi del PNRR centrati. C'è Tajani che parla, regionali no al terzo mandato, candidiamo i governatori uscenti. E poi ancora in arrivo modifiche per gli sgravi nel 2024, meno tasse a chi ha figli e compra casa, spinta per il rientro dei cervelli in Italia. Questo per quanto riguarda le misure del governo. Il rogo in ospedale, tra i rifiuti c'erano liquidi infiammabili, invece scrive il Messaggero oggi. L'indagine, sostanze pericolose vicino ai reparti, e poi ancora le ultime prove antincendio risalgono al 2006.
6. Parla il governatore del Lazio Rocca, mai più un'altra Tivoli, questo è il mio impegno. A centropagina si parla anche di calcio, di sport, Serie A, Lukaku, gol e rosso, la Roma resiste in 9, tensione 1-1 con la Fiorentina, Dybala e Azmoun infortunati. Cecchettin invece in fondo, vediamo in basso, che querela, insulti e minacce al papà di Giulia, lui in TV che dice dite ti amo, appunto si rivolge agli uomini. Il Fatto Quotidiano dedica l'apertura invece a Vannacci, ancora una volta al generale: se mi candido mi finanzio con il libro e con le donazioni. Il generale dice: la gente mi chiede di andare avanti. Lo vediamo qui in questa foto, nell'intervista al Fatto il controverso ufficiale pensa alle europee. Buona parte della società è d'accordo con me, ci sono minoranze che vogliono prevaricare la maggioranza, questa è la sua posizione. Bene, ci fermiamo qui e allora adesso diamo un'occhiata al tempo e poi i nostri ospiti. State con noi, buongiorno Sicilia. Ben ritrovati ai nostri telespettatori da Vanessa Minotti di Trevi Meteo. Correnti da ovest per l'avvio della nuova settimana porteranno della variabilità al centro-nord, mentre al sud non mancheranno ampie schiarite. In dettaglio diamo uno sguardo alla situazione attesa in Sicilia per quanto riguarda la giornata di lunedì, che sarà all'insegna del bel tempo con cieli sereni o poco velati. Segnalo solo una maggiore nuvolosità a fine giornata sui settori occidentali. Ventilazione sostenuta con mari mossi, a tratti molto mossi, temperature massime oltre la media con valori che raggiungeranno anche punte di 20 gradi. Diamo uno sguardo anche alla situazione attesa poi per quanto riguarda la giornata di martedì, che sarà molto simile, anche se avremo una maggiore variabilità sul messinese con qualche isolato piovasco non escluso. I venti a tratti saranno ancora sostenuti. Temperature massime senza particolari variazioni, valori ancora fino ai 20 gradi. Tutti i dettagli come sempre sull'app di Trevi Meteo. Abbiamo tagliato le verdure e le abbiamo messe qua. Fai assaggiare un goccettino, ma che bontà, ma che bontà, ma che cosa qua? Ma che tutti i giorni su Antenna Sicilia. Questa roba qua. Eccoci con il nostro primo ospite, il professor Carlo Pennisi, che insegna sociologia giuridica della devianza e del mutamento sociale all'Università di Catania. C'è un bel da fare, professore, perché a proposito di devianza, per dire solo l'immagine di Palermo che abbiamo visto l'altra sera, insomma, ci ha scosso parecchio. Ma non parliamo di quello, parliamo di ciò che la fotografia che fa il Censis, che è il nostro istituto che fotografa il paese in maniera puntuale. Parla questa volta di ipertrofia emotiva. Tutto per noi è emergenza, è vero? Esatto. È il solito stile, diciamo, molto immaginifico del Censis, che serve a porre al paese alcuni problemi. E questa dell'emergenza è una modalità con cui noi evitiamo di affrontare quello che il Censis ci sta segnalando da diversi anni, cioè i nodi sono arrivati al pettine, e se non cerchiamo una strada di medio termine, un programma di cose da fare di medio termine che ci impedisca di trattare i problemi come se fossero emergenza, allora non se ne esce. Ma cosa evitiamo di trattare, professore? Poi parliamo delle diverse paure. Cos'è che evitiamo di trattare? Evitiamo di costruire, di darci, di problematizzare una idea di paese. Un'idea di paese non significa una cosa astratta, significa un'idea di Catania rispetto alla Sicilia, un'idea della Sicilia rispetto all'Italia, un'idea dell'Italia rispetto all'Europa e un'idea di Catania rispetto all'Europa che circola. Ci manca la visione, non ce l'abbiamo. Ci manca un progetto, e questo progetto è dentro le singole cose che facciamo, dentro i singoli ruoli che abbiamo, e questo ci costringe all'emergenza, cioè ogni problema diventa emergenza in questa maniera. Vediamo un po' quali sono le paure. In testa a tutto c'è il clima impazzito, vero? L'84% ha paura del clima impazzito. Anche questo è un modo con cui noi vestiamo
l'incuria che da 30 anni abbiamo rispetto al nostro territorio. La fragilità, rispetto alla fragilità, noi pensiamo che il clima sia responsabile di quello che vediamo. In realtà abbiamo fatto di tutto per non fare niente rispetto alla fragilità. Abbiamo visto l'esempio terribile dell'ospedale di Tivoli, per dire che dove non funzionava nulla, e siamo a Tivoli a 2 passi da Roma, quindi figuriamoci. Professore, vediamo gli altri, poi c'è paura per il futuro, per gli sconvolgimenti globali, naturalmente i migranti, ci mancherebbe, 73% teme che chissà che cosa facciano i migranti, 53% collasso finanziario dello Stato, 60% esplosione di un conflitto globale. Questo magari ha una qualche sua logica vista la situazione in Medio Oriente e anche in Ucraina. 50% è convinto che non abbiamo abbastanza difese contro il terrorismo. Alla fine il Censis ci definisce però sonnambuli. Come mai, professore? Perché questo tipo di paure è in realtà una richiesta di protezione, è in realtà una richiesta di sentirsi in qualche modo coperti, avere una sponda. E il problema è che molte di queste sponde non sono più italiane ma sono europee, e invece la nostra politica cerca di proporsi come sponda per tutte queste urgenze a una. In realtà metà di queste urgenze sono affrontabili su un piano europeo e internazionale. E il ruolo della politica in questa ridefinizione di problemi è un ruolo, come dire, di organizzazione della risposta, e noi abbiamo fatto di tutto per non organizzare questa risposta sul piano delle amministrazioni, sul piano delle politiche industriali, sul piano del territorio, sul piano delle città. Cioè noi abbiamo... Prego. Prego. Noi abbiamo... più che singole paure, abbiamo la percezione di non poter fare sponda su nessuno, di non poter appoggiarci su nessuno, perché la politica nazionale si propone come risoluzione di tutte cose, anche se non può agire su 3/4 di queste cose. E forse per questo che il Censis poi ci definisce ciechi davanti ai presagi. Brutta definizione, Non abbiamo alternative da questo punto di vista, cioè l'ansia che genera questa mancanza di sponda è quella su cui hanno agito tutti i populismi degli ultimi anni, ed è quella rispetto alla quale occorre questo progetto, e questo progetto è questa idea di paese, nasce nelle singole istituzioni, nasce nelle singole aree di problemi, cioè la Catania, la regione, l'università, la sanità, tutte quelle cose che erano oggetto della riforma del PNRR, che è scomparsa. Cioè, che è successo? È scomparsa in che senso? È scomparsa la dimensione di innovazione istituzionale che il PNR chiedeva. Il PNR è stato ridefinito come un insieme di spese, di investimenti, chissà quando verranno e come verranno, mentre la parte effettiva del PNRR, comunicata malissimo, era tutta la trasformazione istituzionale che avrebbe dovuto governare questi finanziamenti. Cos'era? La modernizzazione in un certo senso? Era il cambiamento del rapporto tra amministrazione e cittadini, era il cambiamento della giustizia e del rapporto della giustizia con i cittadini, era il cambiamento di certe dimensioni dell'università e della scuola nei confronti dei cittadini. L'università è diventata il problema dei posti letto, non è il problema dei posti letto quello dell'università. Quindi è un'occasione mancata, grave, un peccato. Fino a qui è un'occasione mancata, e nel modo in cui se ne sta parlando sembra che continuerà a essere un'occasione mancata, cioè poi si spenderanno questi soldi a ora elettorale e poi si vede. Potrebbe essere l'altra faccia di tutto ciò che stiamo dicendo, è la flessione demografica probabilmente, cioè il fatto che non si fanno più figli, diciamoci in 2 parole, no? Sì, il calo demografico non è di ora, il calo demografico è di una trentina d'anni, e noi anche su questo sappiamo esattamente quello che occorre, abbiamo delle difficoltà finanziarie per realizzarlo, ma non facciamo nulla per sostenere le giovani coppie, nulla per sostenere gli affitti, nulla per sostenere i servizi alle famiglie, nulla per sostenere una vivibilità civica quotidiana in termini di orari, in termini di compatibilità
sanità, con i servizi, non facciamo nulla di queste cose. Allora, che la gente faccia meno figli diventa una cosa quasi automatica, in connessione con una visione delle soluzioni a questi problemi tutto individuale, cioè io mi devo salvare da solo, io me ne vado, io faccio qualche cosa io, come se la soluzione dei miei problemi dipendesse da me, il che non è così. Però naturalmente la gente si deve arrabattare e la prima cosa che gli viene in mente da fare è proprio questa, cioè non fare più figli. Addirittura il Censis dice che nel 2050 si stimano quasi 8 milioni di persone in età attiva in meno, cioè saremo un paese soltanto di che cosa? Di anziani e di... Infatti il problema di questo calo è la condizione della terza o quarta età fra 20 anni, fra 30 anni. Lo dico anche per interessi personali, diciamo, non me ne parli, però il problema serio sarà quello della vecchiaia, perché non abbiamo modelli di stili di vita di vecchiaia, non abbiamo modelli socializzazione alla vecchiaia, non abbiamo modi di affrontare in modo attivo la vecchiaia, abbiamo una cronicizzazione rispetto alla quale la sanità sta facendo pochissimo e può fare pochissimo in questo momento. E abbiamo, e questo lo segnala il rapporto, avremo per la prima volta dei vecchi soli, anzi delle anziane sole. Mentre finora gli anziani sono stati dentro delle enclave familiari, sì. Adesso queste enclave familiari non ci saranno più. Soprattutto donne? Soprattutto donne perché vivono di più e perché sono quelle più sole in questo momento, i nuclei sono meno. E questa cosa è un'ennesima novità, perché la novità delle nostre generazioni è quella di avere in carico gli anziani che stanno vivendo di più e i ragazzi e ragazzini. Queste due generazioni pesano su questa generazione centrale in un modo pesante ed è la prima volta nella storia, pensate all'Alzheimer, pensate a tutte le malattie cronicizzate lasciate alle famiglie e questa cosa è un carico enorme, una di quelle debolezze. Però professore, scusi se la interrompo, poi molti se ne vanno all'estero, però questo cos'è? Una via d'uscita, come dire, almeno trovo io una soluzione? Questa dal mio punto di vista è, come dice lei, una soluzione, come dire, individuale, una lettura individuale. In realtà va vista in un'altra maniera rispetto a come era l'emigrazione 30 anni fa. Una andava all'estero ed era all'estero, una oggi va a Bruxelles o in Germania ed è ancora in Italia, perché tra reti, comunicazione e cose il concetto di estero non è più separato all'Italia, lì trova un mercato, dei servizi, delle cose migliori, più attraenti, ma non è distinto dall'Italia. Allora il problema è la circolazione, il problema è farli tornare, il problema è rendere utili questi percorsi. E sono percorsi veramente utili. Non con l'idea di andarsene, ma con l'idea di circolare, perché qualunque professione, qualunque attività o è internazionalizzata oppure non ha nessuno. Questo è molto interessante insieme a tutte le altre cose che ci ha detto il professore, anche perché a rispettare di più ci fa notare il Censis, sono i giovani tra i 18 e i 34 anni, 36.000 nell'ultimo anno. Sì, noi in università lo vediamo questa tensione ad andarsene, che è positiva da un certo punto di vista, negativa se è legata all'idea che mi risolvo i problemi da me. Non te li risolvi da te, crei un ennesimo enclave individualistico dentro cui muoverti. Certo. Per non lasciarci con la mano in bocca, professore, c'è una via d'uscita? Sì, c'è una via d'uscita. Io sono convinto che, come dice il Censis, i giovani in questo momento, queste persone che circolano, anche quelle che rimangono convinte di rimanere, hanno un potenziale di attività, un potenziale di innovazione, degli strumenti che noi non abbiamo avuto, che le nostre generazioni non hanno avuto, hanno
che si tratta soltanto, come dire, di collegare, soltanto di valorizzare. Chi resta non è uno che ha perso, chi resta è uno che ha deciso di investire qui, e queste persone vanno valorizzate. Quando quelli che sono andati via torneranno, se torneranno, contribuiranno alla valorizzazione di questi posti. Cioè, io non sono pessimista, perché c'è un ricambio generazionale che, per quanto legato alla dimensione demografica, al calo demografico, è un salto di qualità rispetto alle nostre generazioni. Comunque molto stimolante anche quest'ultima riflessione. La ringraziamo molto, professore Pennisi, ordinario di sociologia giuridica della devianza e del mutamento sociale all'Università di Catania. Ci fermiamo qui, breve pausa e poi affronteremo un altro argomento. State con noi, buongiorno Sicilia. Sicilia, diamo il benvenuto a due nostri ospiti, Monsignor Barbaro Cionti, che è parroco della Basilica Cattedrale di Catania, e Carmelo Grasso, che è presidente del comitato per la festa di Sant'Agata. Avrete già capito, stiamo per parlare dei preparativi per la festa di Sant'Agata, che non è vicinissima, ma non è neanche tanto lontana, per cui è necessario prepararsi per tempo e nella maniera giusta, come ha già sottolineato il nostro arcivescovo, Monsignor Renna, che qualche giorno fa ha subito sottolineato un punto che vi sottopongo. I devoti non devono avere conti in sospeso con la giustizia. Ci sarà l'autocertificazione, come sempre, ha detto il nostro arcivescovo, ma sarà verificata dagli organi competenti. È una presa di posizione importante, no? Il desiderio della Chiesa di Catania è che la festa di Sant'Agata sia davvero festa cristiana, e quindi lontana da quei rumori a cui si arriva quando si perde il senso della festa cristiana, cioè del fatto che ci si stringe intorno alla testimonianza di Agata, il coraggio e la sua libertà di giovane donna piena di fede e di amore per Gesù Cristo e il Vangelo. Quando questo si perde di vista, entrano in campo altre cose. Allora le misure, i sistemi di attenzione servono a nient'altro che a rinvigorire il fatto che la festa di Sant'Agata è soprattutto una festa cristiana, una festa religiosa, il popolo di Dio di Catania, che poi si unisce al popolo di Dio di tutti i luoghi dove Agata è venerata, che sono davvero tanti, che celebra la vittoria del martirio, cioè la bellezza di Agata buona. Infatti il tema delle celebrazioni di quest'anno è Sant'Agata e la luce del martirio del nostro tempo, come lei ci stava in maniera esemplare spiegando. Però Grasso, questo tema che ha sollevato l'arcivescovo deve essere importante, per dirlo lui, insomma, non è che parla tanto per parlare, dice i devoti non devono avere conti sospeso con la giustizia, perché è capitato invece che ce l'avessero. In passato probabilmente c'è stato qualcosa di questo tipo, tenteremo in tutti i modi di arginare questo fenomeno. Bene, questo è molto importante e molto bello anche che lo diciate. Tra l'altro Monsignor Renna ha detto fare varie cose l'altro giorno, gliene cito una. Dice, state attenti anche a questa questione delle dimensioni dei ceri, che mi ha un po' colpito. Dice, non è necessario avere un cielo di 50 kg, ha detto, basta uno piccolo. Certo. Fa un po' sorridere, ma è una realtà importante. È una realtà che ci ricorda la motivazione per cui il cero si porta. Non ci scordiamo che alle radici del cero c'è la candela accesa della notte di Pasqua, la luce di Cristo che risorge glorioso, che disperde le tenebre. Allora la candela accesa, piccolo o grande che sia, è un po' come nella notte di Pasqua il cero pasquale, le candeline dei fedeli, piccolo o grande che sia, deve dire la gioia della nostra fede, che è sostenuta dalla testimonianza di Sant'Agata. Volevo dire, abbiamo notato subito che il nostro sindaco, che si distingue ultimamente per tutta una serie di prese di posizioni innovative e positive, ha detto che non salirà sulla carrozza del Senato. Dice, io sono un cittadino come tutti gli altri, non c'è motivo. Saliranno invece i tre ragazzi. Chi sono? Saliranno 3 ragazzi che vinceranno un concorso indetto in tutte le scuole di ordine e grado della città di Catania
e lui seguirà la carrozza a piedi insieme a tutti E gli altri. che tipo di che concorso si tratta? È un concorso per quanto riguarda alcuni modi che siano disegni, che siano temi, anche perché è aperto un po' a tutti gli ordini e gradi, quindi anche le scuole elementari. Quindi sul futuro di Catania, l'immagine della città. E ci sarà un tema appunto di particolare importanza, che è questo, si presta molta attenzione al tema della legalità, è giusto? Certo, la legalità è uno degli aspetti importanti da sottolineare, e non tanto perché ci sono state le infiltrazioni, purtroppo forse sotto banco, chissà, non sappiamo, e questo grazie a Dio abbiamo forze dell'ordine, magistratura che sono veramente all'opera, c'è in questo tanta sinergia e tanta collaborazione, ma è necessario attenzionare sempre la parte del bene, il lato buono, cioè il male si vince col bene, quindi più si semina il bene, più si cerca di diffondere il bene, più il male è sconfitto. Beh, questo è molto importante, molto saggio, naturalmente. Ci illuminate su quali aspetti invece positivi, come dire, ci state preparando, si sta preparando e vedremo e saranno al centro della prossima festa? Al centro della prossima festa appunto ci saranno i giovani. L'unica innovazione in una festa così tradizionale è proprio mettere in evidenza i giovani che sono il nostro presente. Bellissimo, e quindi ci dica qualcosa, vediamo. Non posso anticipare nulla perché proprio sarà messo tutto sul programma, ed in particolare alcuni eventi, ad esempio la serata del 3 in merito ai concerti saliranno sul palco proprio i giovani del Conservatorio Vincenzo Bellini e affideremo proprio a loro la serata. Ah, bellissimo, questa una cosa ce l'ha detta, il 3 concerto con i giovani del Conservatorio Bellini, e lei ci può anticipare qualche cosa? No, più di una cosa, intanto la luce del martirio nella vita di oggi illuminata anche dalla testimonianza del Beato Pino Puglisi. Abbiamo celebrato e celebriamo il trentennale del suo martirio, il Papa ha scritto in merito anche una lettera ai vescovi siciliani, e la nostra diocesi, il nostro arcivescovo, ha preso la palla in balzo per mettere insieme Sant'Agata e il Beato Puglisi, due martiri con una unica testimonianza, quello di un grande amore al Vangelo. Due persone, Agata in antichità, Puglisi oggi, che non hanno fatto cose straordinarie, ma nella ordinarietà dell'incontro con le situazioni della vita hanno detto che Gesù è l'unico capace di portarci giustizia e pace, e quindi hanno ribadito, anche dando prova nel mettere a disposizione totale la loro vita nell'essere uccisi, nell'essere ammazzati, che soltanto il Vangelo è capace di dare gioia e serenità alla vita dell'uomo. Per questo avremo le reliquie di Don Puglisi. Sarà proprio l'Arcivescovo di Palermo che il 10 di gennaio porterà qui a Catania, e saranno in cattedrale esposte fino all'ultimo giorno del Triduo di Sant'Agata, una insigne reliquia del Beato Puglisi. Posso dirlo che questa insigne reliquia sarà il Vangelo che Don Puglisi teneva tra le mani, quindi sarà un segno nel segno che per tanti giorni sarà a nostra disposizione, perché per la venerazione sì, ma anche per ricordare che quell'amore al Vangelo che spinge da Agata a Puglisi tanti uomini e donne a mettersi dalla parte del bene per sconfiggere il male, quindi seminare bene, e questo è sempre la parte importante. Poi avremo come sempre le catechesi del mercoledì di gennaio, che saranno animate dal nostro arcivescovo, proseguiranno, e poi diversi momenti di attenzione, per esempio un'attenzione nuova, perché è quello che l'arcivescovo ne ha tanto desiderio, di nel mondo delle candelore cercare di stanare quella che è la tradizione vera, antica. Le candelore nascono come una candela che si accende a Sant'Agata e non possono trasformarsi in strumento per altro. E allora un'attenzione... Strumento per altro, mi scusi se la interrompo, lo diceva l'Arcivescovo l'altro giorno, di manifestazioni che nulla hanno a che fare con la devozione, nulla hanno a che fare con la devozione, e che mortificano la bellezza
anche di una realtà storica che non va mortificata, ma certamente deve adeguarsi. Ma come in ogni cosa avrete partecipato a qualche celebrazione di battesimo di un bambino, no? Quando prima del battesimo cosa si chiede? Una rinunzia e una scelta. La rinunzia è la professione di fede, e così noi proveremo ad aiutare queste persone a rientrare in canoni che dicano la bellezza di questo cielo che, offerto a Sant'Agata, diventa occasione per offrirsi a Sant'Agata. Ci sarà una celebrazione alla chiesa di San Nicola, dove sono custodite attualmente la maggior parte delle candelore, che l'arcivescovo presiederà una domenica mattina proprio per tutti i portatori e tutte le associazioni delle candelore. Questo è un altro aspetto. Poi c'è l'aspetto dell'attenzione alle associazioni agatine, di cui lei stesso ha già detto, che certamente è quello dell'attenzione che non ci siano infiltrazioni di personaggi che non sono graditi, ma c'è anche una attenzione a quella che è la riforma della formazione, perché le associazioni devono essere una sorta di motore che assicura l'animazione religiosa della festa, e quindi è necessario che questo compito le associazioni lo assolvano nel modo migliore, altrimenti non serve a niente la loro presenza. L'ultima domanda che le faccio, tornando, se mi consente Monsignore, alla questione: cosa non devono essere allora le candelore? E le candelore non devono essere strumento nelle mani di chi si vuole divertire. Ecco, questo anche lo ha detto Monsignore. Facciamo a divettire i Carusi. No, la candelora serve anche a momenti di serenità, di svago, altrimenti è finita. Le candelore portano la gioia della festa, ma non devono essere solo occasione di questo. È una gioia della festa perché è una candela accesa alla patrona, è una candela accesa a Sant'Agata, quindi è la gioia di guardare al suo volto per lasciarsi inondare da quel coraggio di libertà. Oggi il tema e l'attenzione alle donne è grande, e non dobbiamo confondere il martirio di Sant'Agata con un femminicidio, perché è altro. Il martirio di Agata è in odio alla fede, e in odio alla fede Agata è toccata nella sua femminilità. È toccata nella sua femminilità perché? Perché è una ragazza che ha il coraggio di mostrare la sua libertà di professare la fede. In fondo la bellezza di Agata Buona è tutto lì, il suo coraggio di dire che lei è una donna libera e può professare la sua fede alla faccia di Quinziano, che se ne faccia una ragione. Ma mi sembra molto importante questa precisazione che ha fatto, anche se ha voluto prendere le distanze, ma abbiamo capito che il messaggio, per quanto riguarda, e farà sicuramente piacere a tutte le donne che hanno ascoltato le sue parole, e anche a noi uomini, perché non tutti gli uomini siamo come questi qua. Soprattutto perché la festa di Sant'Agata è una festa di tanti uomini. Quelli col sacco bianco in stragrande maggioranza sono uomini, e questi uomini che guardano a Sant'Agata devono imparare da lei il coraggio della libertà da vivere in se stessi, ma questo vale per ciascuno di noi, uomini e donne, e il coraggio della libertà da dare all'altro, e l'altra persona, sia esso uomo sia esso donna, perché siamo tutti lì figli dello stesso buon Dio che ci ama e ci vuole nel modo migliore. Messaggio molto semplice apparentemente, ma in realtà questo è proprio il grande problema che abbiamo di fronte. Grazie a Monsignor Scionti, parroco della Basilica Cattedrale di Catania, grazie a Carmelo Grasso, presidente del Comitato per la festa di Sant'Agata. Noi vi seguiremo da qui fino alla festa, non vi molliamo, state sicuri. Grazie per essere stati con noi ancora. Adesso facciamo una breve pausa, poi ci occuperemo di tutt'altro. Buongiorno Sicilia. Sicilia, buongiorno al nostro ospite che è il dottor Mario Morello, direttore dell'epidemiologia dell'azienda sanitaria di Catania. L'avete capito, parliamo di vaccini, vaccinazioni sia per quanto riguarda la campagna anti-influenzale sia per quanto riguarda sempre temuto che sta lì Covid, che potrebbe essere in agguato. Sono già state avviate le prenotazioni, la campagna è partita, vediamo come sta andando a Catania in particolare, poi farò qualche domanda al nostro ospite.
È scattata anche nelle farmacie di Catania e provincia la campagna di vaccinazione contro influenza e Covid, una doppia opportunità resa possibile dal protocollo stilato il 6 novembre scorso tra l'assessorato regionale alla salute e Federfarma Sicilia. E sono tanti catanesi, soprattutto anziani, a rispondere alla chiamata presentandosi o telefonando in farmacia. Il vaccino anti-influenzale viene somministrato gratuitamente nelle farmacie ai soggetti di età compresa tra i 18 e i 65 anni ed è fortemente raccomandato alle cosiddette persone a rischio. Fondamentale, perché la vaccinazione permette di superare più facilmente queste eventuali patologie, quindi c'è la necessità di una protezione semplice con una vaccinazione che è molto facile da attuare. Nelle farmacie abbiamo già attivato in questi giorni la possibilità di effettuare anche la vaccinazione sia antinfluenzale che contro il Covid con i vaccini aggiornati a quest'anno. 13 di dicembre già sono prenotato per il vaccino antinfluenzale. Io sono prenotata già dal mio medico curante. Si è vaccinata per l'antinfluenzale? Sì, la settimana scorsa. E ora sto chiedendo quello del Covid. Contestualmente alla vaccinazione anti-influenzale, i cittadini potranno ricevere gratuitamente anche il vaccino anti-Covid. È stato anche appurato che è possibile, quindi normalmente si fa in un braccio uno e l'altro braccio l'altra vaccinazione, quindi è anche possibile fare questo. L'elenco completo delle farmacie presso le quali vaccinarsi è possibile è sul sito aspct.it. Dottor Morello, ci dobbiamo vaccinare contro l'influenza, contro il Covid? Buongiorno. L'indicazione è di vaccinarsi sia contro l'influenza sia contro il Covid. Tra l'altro è dimostrato che si possono somministrare contemporaneamente, quindi è inutile perdere tempo tra una vaccinazione e l'altra. Chi lo desidera e a chi è raccomandato è utile somministrarlo contemporaneamente. Come diceva poco fa il farmacista che abbiamo sentito. Esatto. C'è un appello che fa il governatore Schifani che riguarda però in particolare il Covid, il problema del Covid. Dice, assieme all'assessorato alla salute della regione, dice, lancia un appello alla popolazione, quindi a tutti noi, perché ci proteggiamo dal Covid con i vaccini aggiornati per le nuove varianti già disponibili in Sicilia. Importante questo. L'importante è questo, il rischio, il pericolo del Covid in questo momento sembra un po' sottovalutato, però i numeri ci dicono che il Covid sta aumentando, le infezioni da Covid stanno aumentando. I dati sono relativi perché il tracciamento non è più obbligatorio. Però il trend è quello di un aumento dei contagi, quindi la vaccinazione è raccomandatissima soprattutto ai soggetti fragili, gli over 60 o anche gli under 60 che hanno una patologia particolare come cardiopatia, malattie polmonari, diabete, eccetera. Ma c'è un calo forse probabilmente di attenzione e anche di preoccupazione, forse proprio perché se ne parla di meno, perché come dice lei non c'è neanche il tracciamento, figuriamoci i mezzi di comunicazione, proprio niente. Certo, il tracciamento non è più obbligatorio, quindi chi si sottopone al tampone lo fa volontariamente. Nonostante ciò abbiamo dimostrato che c'è un aumento di contagio. C'è un aumento di contagio, quindi la vaccinazione è raccomandatissima perché i decessi, parliamo chiaramente di decessi, sono più alti nell'età avanzata. Dopo i 70, dopo gli 80 c'è una percentuale di decessi molto maggiore rispetto alle fasce di età più basse. Forse sarebbe opportuno, come dire, se posso permettermi, rilanciare una campagna di comunicazione utilizzando mezzi come i nostri da parte vostra, perché l'impressione mia e dei colleghi insomma, con cui abbiamo parlato è che in realtà appunto ci sia una sottovalutazione, perché se ne parla di meno, ma in realtà i contagi stanno aumentando. Si percepisce di meno il rischio di contagio e soprattutto si percepisce di meno la gravità della sintomatologia. Però ribadiamo che nei soggetti fragili è molto grave l'infezione da Covid, quindi la raccomandazione rimane. Allora andiamo alle cose pratiche. Dove vaccinarsi, oltre che in farmacia che abbiamo appena visto, ci si vaccinava lì? Dove ci si vaccina? Allora, noi come servizio di epidemiologia già
dall'inizio della campagna, cioè dal 16 ottobre, abbiamo attivato degli ambulatori dedicati per la vaccinazione Covid, uno in ogni distretto. Purtroppo la struttura commissariale non c'è più, quindi noi stiamo facendo questa attività con le nostre risorse, che sono anche dedicate ad altre cose, le vaccinazioni obbligatorie dei bambini per esempio. Nonostante ciò, in ogni distretto c'è un ambulatorio dedicato per la vaccinazione anti-Covid. Quello è un ambulatorio vostro? Dell'ASP, del servizio di epidemiologia, dove normalmente si somministrano le vaccinazioni obbligatorie ai bambini. Da pochi giorni, come abbiamo visto nel servizio, sono stati attivati i medici di medicina generale e le farmacie, quindi anche i medici di medicina generale che aderiscono o le farmacie che aderiscono possono somministrare il vaccino anti-Covid, così si riducono le liste di attesa. Quindi dal proprio medico, diciamo, di famiglia ci si può vaccinare? Se il medico di famiglia aderisce alla campagna ci si può vaccinare, quindi gli utenti debbono rivolgersi prioritariamente al medico di famiglia o alla farmacia di fiducia, così possono ottenere la vaccinazione riducendo le liste di attesa. E anche è vero che ci si può vaccinare in alcuni casi a domicilio? Questa è un'attività che riusciamo a fare limitatamente, diciamo, compatibilmente con le nostre risorse, soprattutto nel comune di Catania, dove l'area è estesa, possiamo qualche volta andare a domicilio. Chiaramente poi se interviene anche il medico di medicina generale che accede regolarmente a casa del paziente disabile, il problema si risolve. Sempre gratuita? Assolutamente sì. Allora, e si può anche abbinare quella anti-influenzale, quindi non è che abbiamo tanti alibi, abbiamo tante possibilità, farmacia, l'ASP, dal medico di famiglia, in casi eccezionali, naturalmente se ci sono situazioni particolari di difficoltà anche a domicilio, quindi non ci sono scuse, vacciniamoci contro il Covid, contro l'influenza e contro l'influenza e il Covid contemporaneamente. Esatto. Grazie dottor Morello, che è direttore dell'epidemiologia dell'ASP di Catania. Adesso ci fermiamo, tocca all'almanacco e poi torneremo di nuovo dal vivo. State con noi, buongiorno Sicilia. Un po' presto, ma noi già siamo pronti, ci portiamo avanti per darvi qualche consiglio in modo da regalare alla vostra tavola un tocco natalizio. Potete personalizzare ogni posto con eleganti segnaposto, arricchiti per esempio con rami di pino e nastrini rossi. Ecco come iniziare a creare un ambiente festivo. L'uso dei regali a Natale viene dai Saturnali, festività dell'antica Roma che si tenevano dal 17 al 23 dicembre. In questo periodo gli schiavi partecipavano ai banchetti come se fossero uomini liberi e tutti si scambiavano doni, in segno di uguaglianza sociale. Ecco un altro bel proverbio siciliano da scoprire insieme. Stavolta la saggezza popolare siciliana si rivolge agli invidiosi. Si tratta di uno di quei proverbi che non ha bisogno di giri di parole. Meglio miria che pietà, meglio l'invidia che la pietà. Sembra non ci sia niente da aggiungere. In fondo, se ci invidiano è perché vorrebbero essere come noi o vorrebbero qualcosa che noi possediamo. Vediamo adesso cosa ci dicono le stelle con il nostro Marco Amato, che ho intravisto, eccoti qua in primo piano. Buongiorno Sicilia, buongiorno Michele. Buongiorno a te, buon inizio di settimana con questa magnifica tazzina che cos'è? Rossa contro la iettatura, cos'è? No. È rosso, sì. Un rosso intenso con una bella tigre, proprio perché oggi ho deciso di mettere sotto i riflettori delle stelle proprio una tigre della musica leggera americana. Una tigre? Beh sì, assolutamente bella, sensuale
e felina come una tigre. E beh, parlo infatti di Taylor Swift. Taylor, oltre che essere una bellissima, bravissima e preparatissima cantante, proprio perché è una figlia d'arte, ha studiato recitazione e poesia, si è data alla musica leggera con un successo planetario senza precedenti. La notizia del momento è che la rivista Times, per la prima volta nella storia, propone come personaggio dell'anno proprio una cantante di musica leggera, quindi nel mondo dell'entertainment piuttosto che nel mondo della politica, dell'economia, della finanza. E quindi ha suscitato decisamente grande scalpore questa scelta. Già la rivista Forbes l'aveva messa al 7° posto tra i 10 artisti più potenti del mondo. Ebbene, questo grande successo della Swift si deve assolutamente non solo alla sua storia musicale, che ci ha regalato tanti pezzi molto importanti, ma anche nell'ultimo anno soprattutto all'uscita del singolo Anti-Hero, che è una canzone molto interessante in cui pone al centro dell'attenzione proprio la ricerca di un'identità, e che non è facile essere ogni cosa che si è in relazione allo stress, all'ansia da prestazione e agli alti e bassi che si possono avere. Quindi una canzone che, per quanto sia trattata in maniera leggera e musicalmente disimpegnata, è assolutamente una canzone intimista con una presa molto interessante sul pubblico. Bellissimo. Brava quindi la nostra Sagittario. Sagittario, segno di fuoco vincente, segno delle Valchirie. È un Sagittario che amo moltissimo vedere in lei, proprio perché è il segno dell'istinto, metà razio, mente e metà animale, istinto. La rende molto attenta sia ai bisogni mentali che anche a quelli istintuali e vitali. Ebbene, il Sagittario ha anche il dono della guarigione. Il Sagittario generoso era Chirone a rappresentarlo nella mitologia greca, il più valido dei maestri, tant'è vero che erudì Ercole nelle arti belliche ed Esculapio in quelle della medicina. Ebbene, oggi la Luna ci regala delle emozioni molto interessanti, emozioni che andranno a colpire soprattutto i segni di acqua, quindi Cancro, Scorpione e Pesci sono al centro dell'attenzione, mentre invece proprio i Fuoco devono optare per tutta una serie di balzi in avanti. L'Ariete in amore, dove conquista finalmente una fiducia ritrovata che da tempo aveva perso, mentre il Leone deve ruggire un po' per fare funzionare le cose in famiglia, proprio perché l'amore c'è, però si devono gestire tutta una serie di faccende che hanno a che fare con la propria soddisfazione personale e di ruoli giocati in famiglia. Sagittario che appunto brilla come non mai con un Mercurio di seconda casa che è foriero di belle notizie e di successi e di affari conclusi che arrivano. Gli Aria sono oggi particolarmente densi di creatività e di grande movimento intellettuale. I Gemelli sono semplicemente un po' in difficoltà, mentre Bilancia e Acquario sono più bravi a farsi un'idea delle persone che hanno intorno, soprattutto i Bilancia, e gli Acquario sono stupiti da novità e informazioni che arrivano e dei cambiamenti che un po' sconvolgeranno i loro piani. E per ultimi i segni di terra, che sono quelli un po' più rallentati da tutto questo. Ottimo per il Toro, che riconquista tutta una serie di fiducia e di appannaggi lavorativi che hanno a che fare con le associazioni e gli accordi, mentre invece la Vergine ancora si deve barcamenare sulla sistemazione di tutta una serie di faccende, ma proprio oggi arriverà una notizia positiva. Capricorno, più creativo e preparato che mai, si dà all'amore e alle mollezze, agli agi, dimenticando anche per un po' i doveri rispetto ai piaceri che finalmente si concede. E detto questo, vi auguro un buon inizio settimana e una splendida giornata. Grazie anche a te naturalmente, buon inizio di settimana, grazie Marco. Vediamo ancora qualche notizia sui giornali? Sì, vediamo questa notizia sul Corriere della Sera, perché l'anno sta per concludersi e si fa una sorta di riassunto delle parole più ricercate sul web, su Google, e la parola dell'anno quest'anno è apaiagna. E che è? Che vuol dire? L'ho googlata anch'io. Allora, prendere in giro le persone conducendole a loro insaputa all'interno di una comunicazione nonsense, questo sarebbe.
Quindi Apagna. Neanche sappiamo come dirlo, pensate un Ma po'. su E TikTok invece è la parola dell'anno. Vabbè, d'accordo. Torniamo invece a qualche anno fa, l'11 dicembre del 36, Edoardo VIII abdica a favore di suo fratello, il futuro Giorgio VI, re capo della Chiesa anglicana. Edoardo rinuncia, lo sapete, per sposare l'americana pluridivorziata Wally Simpson. Nel 1941, esattamente l'11 dicembre, Hitler dal Reichstag e Mussolini dal balcone di Palazzo Venezia dichiarano guerra a Francia e Gran Bretagna e l'inizio della Seconda Guerra Mondiale. Per Mussolini è l'ora di scendere in campo, con queste parole chiama l'Italia a sostenere un confronto bellico del tutto impari. Va bene. Passiamo all'11 dicembre 1946, quando nasce l'UNICEF, l'organizzazione istituita dall'ONU allo scopo iniziale di assistere i bambini dei paesi europei usciti dalla Seconda Guerra Mondiale. Questa attività è oggi estesa a tutti i paesi del mondo. 20 anni dopo l'università apre le porte invece a tutti gli studenti diplomati. Fu l'effetto rivoluzionario della legge Codignola, approvata l'11 dicembre del 1969, sulla scia della lunga ondata di rivendicazioni dei movimenti studenteschi del 68. 11 dicembre 1979, Madre Teresa di Calcutta è premiata con il Nobel per la pace. Con la sua consueta modestia chiede che quanto previsto di spesa per il pranzo di gala sia dato ai poveri. E 2 anni dopo, l'11 dicembre del 1981, il pluricampione di box Muhammad Ali, cioè il vecchio Cassius Clay, combatte per l'ultima volta e viene sconfitto. Erano evidenti in agli sintomi della sindrome di Parkinson, che gli sarà diagnosticata purtroppo poco dopo. Un'altra ultima volta, l'anno dopo, l'11 dicembre 1982, il gruppo musicale degli ABBA tiene la sua ultima appunto esibizione pubblica. Nonostante il mistero del loro scioglimento, gli ABBA si sono dimostrati una macchina di successi con 28 album pubblicati in soli 10 anni. Arriviamo al 1997, l'11 dicembre di quell'anno viene sottoscritto il protocollo di Kyoto. Il documento prevede la riduzione dei cosiddetti gas serra. Tra i paesi firmatari mancano però gli Stati Uniti, responsabili da soli del 40% delle emissioni inquinanti. L'11 dicembre del 2000 la FIFA ha proclamato calciatore del secolo con una cerimonia a Roma 2 calciatori, li avete visti prima, sono Pelé e Maradona. Come sapete Maradona è più votato su internet, Pelé è più votato dagli esperti, ma diciamo lo scontro continua, ancora tutto il mondo è diviso su chi dei due sia stato il migliore campione del mondo. E oggi 11 dicembre ma del 1944 nasceva Gianni Morandi. Tanti auguri caro Gianni, l'eterno ragazzo della musica leggera italiana che ha alle spalle più di mezzo secolo di carriera fra successi, cadute e risalite. A proposito, noi vi facciamo ascoltare uno dei brani che lui ha pubblicato nel 1985, uno su 1000, proprio nel periodo in cui lui era un po' giù e poi è risalito grazie a questo brano. Uno su 1000 ce la fa, eccetera, eccetera. Lo ha rilanciato dopo alcuni anni di silenzio. Il testo infatti, come sentirete, come ricorderete, parla di una forte voglia di riscatto ed è un invito a non arrendersi di fronte alle difficoltà della vita, un invito che possiamo fare anche nostro. E così chiudiamo la nostra puntata numero 200, facciamo contenti gli autori, l'abbiamo detto, puntata numero 200. Ci rivediamo domani con Buongiorno Sicilia. Buona giornata a voi, a domani. Buongiorno. Se sei a terra, non strisciare mai. Se ti diranno sei finito, non ci credere. Devi contare solo su di te. Uno su 1000 ce la fa. Ma come dura la salita? In gioco c'è la vita, il passato non potrà tornare uguale mai.
perché no, tu che ne sai? Non hai mai creduto in me, ma dovrai cambiare idea. La vita è come la marea, ti porta in secca o in alto mare, come e la luna va. Non ho barato né bleffato mai, e questa sera ho messo a nudo la mia anima. Ho perso tutto, ho ritrovato me. Uno su 1000 ce la fa, ma come dura la salita, in gioco c'è la vita. Tu non sai che peso ha questa musica leggera, ti ci innamori e vivi, ma ci puoi morire quando è sera. Io di voce ce l'avrei, ma non per gridare aiuto, nemmeno tu mi hai mai sentito. Mi son tenuto il mio segreto, tu sorda e io ero muto. Se sei a terra non strisciare mai.